Benvenuti in questo nuovo video, questo gioco si chiama Golf Gang Nuovo gioco di golf particolare perché normalmente in golf funziona così Tu devi fare la buca in meno colpi possibili e vincere se fai in meno colpi possibili In questo caso in meno colpi possibili ma nel minor tempo possibile Quindi è un golf gara-corsa E dovrebbe essere bello folle Quindi urliamo, impazziamo, solite cose Siete pronti? So borghi so risati Ecco, è già felicissimo Non abbiamo nulla No, i colori non abbiamo messo Siamo poveri E li guadagniamo voi E li guadagniamo, li guadagniamo Li guadagniamo raga Un salto richiesto Ok Saltate raga Noi non sappiamo i tasti Esatto Che devo fare? Allora Uffa Ok Ok Aspetta Chi mi ha spinto? Esatto, sei stato tu Calma raga Diamine Ce la sto facendo eh No Sono caduta nell'acqua No Ok Sono caduta nell'acqua Buca Quattro colpi Zoom No come quattro colpi 22 secondi Tu Sa quanto? Eh beh Meno di te Di sicuro Ragazzi io non segnerò mai No perché? Io so scarso raga Ma per lo scarso forse No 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 L'ho capito quello Il problema sulle mie capacità Non i tasti Aspetta È buona È buona Fiere è buona Forse è buona Il sorpasso di Marco Dai ma così lenta arriva Mamma mia Mamma raga 8 colpi 43 secondi Ok Mamma mia 4 colpi primo Quindi Io sono molto scarsa a giocare a golf Ovviamente Non la vita reale non ho mai giocato Però nei giochi intendo Perché ho sempre giocato a golf Via Faccio schifo pure lì Ah c'è anche la falsa partenza Non ci credo Carina la falsa partenza Allora Ok Proviamo a fare così No No Salvati Ho spinto Steph No Avete capito cosa dobbiamo fare Sì Buca 5 colpi 1823 Ragazzi posso uscire da questo round Non è roba Cioè posso Posso andarmene No ma di far vari colpi In consecuzione Non mi parte Non mi parte Quindi non va Che ti devo dire Ora rispari Capito Vedi no non posso Non può Non posso Io chiamerei Perché sto caricando una barra Quindi C'è evidente Supereroe C'è evidente Supereroe Tu Marco Marco Vai Vai Lo sta per fare Allora Lo stai per fare Vai Devi tirare Colpire il palloncino Devi ritirare Ritira Ritira Ok Mamma che forte Allora Chi mi deve spiegare questi tasti Cioè se io gioco Il gioco non me li dice Vado a capire Ci stiamo divertendo Sì Sì Moltissimo Così Faccio tutta la cura No Marci Sifere Cado Ma no dai Era un bellissimo Tre colpi completo Incredico Steffi in tre colpi Quattro In the marking Due ragazzi The marking Due Eh ma ci metti troppo tempo Dei mark in due Io non voglio farlo Che non tocca più Non ci crederà Quattro colpi signori Sono migliorata Ok Ok Ce l'abbiamo Dai dai No guarda quello infame Che risultato primo No è stato meglio di me È andato prima per i colpi Giovane Ok No no Grazie Grazie Campione Steffi Devi farti un'esistenza No Eh questa non la vinco Ok No raga Sono caduto nell'acqua Mamma mia È che perere dipende Posso fare il palloncino Bello Ragazzi Quando tu stai zitto E ho faccio le cose Epocale Epocale Ragazzi puntiamo tutti a prendere step Allora È tosta ragazzo La situazione No sto caduta nell'acqua No mi sono No marcarma Lo conosciamo il karma Eccolo qui Sei colpi Dicione Nove secondi Ottanta tre Dannazione Dannazione Nove colpi No Undici colpi No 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 Eh ma beccato Ma beccato Ma beccato Sognare Stai zitto Che tu Vedo Se c'ho il palloncino In mezzo Non vedo dove Deva andare Un colpettino Ancora No Ma davvero È carino Come una rivoluzionata È bellissimo È molto bello È veramente carina È carina Siamo a cinque buche Di 18 signori Perché adesso Da per iniziare Sì ho capito Davvero Io ve lo concedo Anche se sono in vantaggio No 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 Dai no Steff Ve lo concedo Ma dai Steff Era una cosa retorica Che noia Non ho voglia di rifare tutto da cazzo Io vi concedo Mi sono rimasto male Dai Non vorrei fare la stessa mappa Steff Ve lo concedo Posso mettere Le buche casuali Quindi non saranno Nemmeno I stessi round così Hai visto? No Mi ha ostacolato No si è fatto una vita No non ero io Fede no ti giuro Non ero io Ho capito adesso No raga Sono Io sto facendo schifo Anch'io Grazie Steff Che mi era addrizzato Grazie Dai Bene mi ha rovinato la carriera del golf Ragazzi di Marco un mostro Di Marco un mostro Sono gentile Non si è riuscita Steff Ma perché tra iardi E non ti fai E non aiuti gli altri Ecco perché ti rovinano la vita E non ti fai una vita Sono stato gentile E guardate cosa è successo 9 colpi Steff 9 De Marco 6 E con il miglior tempo possibile 9 colpi 38 Ma dai vacci Carriera rovinata Aspettiamo di posizionarci Per non sprecare altri colpi Guarda come tra iardi in silenzio ragazzi Si No si è caduto Non ci credo Si Primo Sei colpi Grazie Marci stavo per accadere Campione Complimenti Eravamo lì Ci stavamo Ci stavamo guardando Non ti veneva nemmeno Campione Io ti sto puntando Ma guarda sei proprio Guarda un ma guarda sei Troppo colpi No ho preso l'erbetto In realtà In realtà Ti ho solo graziato Per dire Non è che posso sempre vincere Un round Allora facciamolo Vincere Guarda che Guarda che Guarda che Guarda che Guarda quanti punti Guarda come torna su Eh Dai Su Sei forte Steff Indovinate chi è lo sfortunato Ok io qui buono Anch'io Buono Mi hai salvato la vita Prego Steff Io sono passata Mi hai salvato la vita Ti aspetto Fiore Le battevi tutti Tipo Di Ma Mi Quattro colpi Ho fatto un sacco Di colpi Ho fatto sette colpi Ho fatto primo In store Round Ho fatto prima Ho fatto prima Non nella classifica generale Ma in store Round Che bello Dai ma sono caduto No Di nuovo Mi è bloccato No Non ti ho fatto niente No Ho mi sclicato Oh No Cosa ho provato a fare No Sono cadute in acqua Dai era bellissimo De Mark De Mark No ragazzi Ho fatto il disastro Malissimo Malissimo Primo in colpi Primo in tempo Malissimo Se Mark Steff 9 Io 8 Se davvero Mi devo fermare Marce No Non ci credo Dai Ma ogni volta Ma non è giusto Mi hai fatto nove colpi Non è vero Non è vero Non ci credo Ma non è giusto Ha tornato su lui Torna su E lui E lui Eccola Tutto aperto Calma No Marci Mi spinto indietro Io non ho visto Marci Che spingiò Che lurido Perché sono lurido raga E Cinque colpi Primo E colpi Ho dovuto utilizzare Ragazzi colpi Sei colpi Ma secondo è arrivato Cinque colpi Sei colpi Ma secondo è arrivato Io sono un po' lenta Perché mi prende l'ansia No mi avete fatto cadere Io vi odio Mi avete buttato in acqua Guardate Marci come Togliardo in silenzio Oddio No non mi cadere adesso Dai riprenditi No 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 ragazzi No ragazzi Non siamo No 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 Colpi 25 secondi Raga Non mi ha preso il secondo palloncino Ragazzi Io mazzo qualcuno Ve lo giuro Non è giusto No raga Raga Totale Ragazzi Non mi continua a spingere Stara Oh beh Io non posso andare avanti Non posso andare avanti Che stai facendo Quello che continuavo a fare Io devi Devi metterlo storto qua Bravo Così devi fare Così per forza No ragazzi Io non riesco a superarlo Ok Ce la puoi fare da lì eh Sì bravo Ok ce l'ho fatta No cado dall'altra parte Io ti metto pazza Quindici Quindici Eh ma qua Quell'altro 18 Ma è difficilissima ragazzi Raga ma la faccio piano Dovi fare Ci fare Quattro Ok ok Mamma mia Questa secondo me Era una delle ultime tappe Era molto più difficile Sì sì Aia Aia Brutto round per The Mark Marci primo No marci primo Sì Con 23 Ora No Ragazzi sono tornati indietro Io non ci credo No ragazzi Ma no Perché ma T'ho passato Di voi comunque è sempre colpa vostra Ragazzi Sì Cinque colpi Primo Quasi stato bravo Marco Allora cinque colpi secondo Recupero su Marci Muy bien Muy bien Marci Io prima l'ho fatto in 8 O in 20 Ultimo ultimo Ma da Marci Ultimo Marci Da su a giù In due secondi Ma perché mi prendono sempre Fere no Eh ma guarda che ci ha preso qualcun'altro Non stiamo facendo Ci ha preso di Mark Non vi ha preso mai La vita Non vi ho mai preso Ragazzi Tre colpi Incredibili Io sono primo Stef Tre colpi in 10 secondi Eh ma gli ho fatti belli Eh si è carino Difficoltà ragazzo Cinque terzo Cinque colpi 25 Allora diciamo che quelli facili mi mettono un po' in difficoltà Mi ha preso il palloncino Ho provato la mossa di ferie Nooo Sarebbe stato una spot In acqua Sei sempre in mezzo Mannaggia Ma dove sono? Cioè è serio Devo fare un altro colpo Perché mi va Ho provato la mossa di ferie Ragazzi L'avessi fatta Avrei vinto categoricamente il game Allora qua Primi tutti L'attocolpi È tempo Ma do Sono qua Nooo Quello è in vantaggio di 6 punti Ok Gonfio palloncini No ragazzi Letteralmente sta No dai ma perché ho superato Non ci credo sono caduto Sono caduto Non ci posso credere Primo Secondo Quanto è la cazzo Cinque però Cinque colpi Cinque colpi Aspetta che l'infame in acqua Guardala come va giù Guardala come va giù Guardala ultimamente No me dai di più Dai di più capire Facci vedere Facci vedere Oh Undici Ci provo Ci provo Ci provo Ci provo La pressure La senti che stai buttando tutto adesso La senti La senti che vi piange Salve la vera La faccio La faccio tranquilli E va giù Tranquillo La carriera Dai ragazzi Da colpi Termina qui Mamma mia Termina qui Vabbè ragazzi Se voi ti ammazzo il game Direttamente Tranquilli ragazzi Sono ancora primo Tanto Guardate Uh Tre colpi Prima Tre colpi Secondo Bene bene Stefano L'importante Che De Marca Rimarche in crisi Marche in crisi In crisi totale Ragazzi Non mi prende i colpi Mannaggia In crisi totale Per De Marca Ragazzi Crisi totale Perché la barra bianca Si ricarica in tot Quindi devi prendere i punti specifici L'ho capito Ma fa schifo Guarda Vai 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 Ok 45 colpi Perché non mi prende Tanto alla fine Se fai 20 colpi Arrivi quarto E solo 4 Torna primo E lui Il campione è pronto Guarda come torna su Eccolo Mamma mia Sto rosicando tantissimo Ok Non l'acqua ragazzo Non ci credo Ragazzi Tutti la stessa scemenza Abbiamo fatto No Mark Fai schifo Fai davvero schifo Mi hai colpito tu E io avevo finito il laghetto Avevo finito il laghetto Ragazzi Continua a sbagliare Guarda c'era il tuo nome Porca miseria E lo fa Sei colpi primo Mantiene l'antaggio È andato È andato Io ho perso tutto No ragazzi Marci mi ha sbattuto giù Giusto Giusto così Dove colpi Giusto così Marci Andia Marci arriva ultimo Quanti colpi fatto L'ultimo secondo A meno di te Attenzione Quarto quarto Vediamo Quarto quarto 56 Ok Sei punti di vantaggio Ok ci sono Che sfiga Che sfiga Ragazzi 22 27 Ho fatto sei colpi Ciao No chi mi ha colpito Io ero ferma Non guardatemi No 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 Sono caduta Ma io non ti voglio credo Mi recuperate 11 colpi 11 colpi anch'io 11 colpi anch'io Steph è dietro Raga Steph è in difficoltà Steph è in difficoltà Eh ci è arrivato No Non ci credo Ho fatto buca io Che sfiga Ormai è quarto quarto Steph Perché è il bordo Ragazzi Ho perso tutto Yes Yes Su Su Verso tutto Ok secondo Ma che sfiga di tiro Va bene Ho perso tutto Va bene Va bene Ho fatto perdere tutto Va bene Per un primo primo va bene Ho perso tutto Allora Marche fuori dei giochi Finita Finita Ma Fa quarto quarto Quattro quattro Ha finito Ha finto di giocare Quindi rimane la sfida Steph Verso smarci Fino all'ultimo Primo Yes Bene bene Secondo Va bene L'ho mantenuta L'ho mantenuta Va bene Va bene Va bene Va bene Mamma raga Comunque Il try yard Il gioco Il signorino Perde la seconda posizione Ufficialmente La perde È ufficiale Ma di un punto Lo sapete che questi giochi Si giocano per divertirsi Ah no Cioè il golf È uno sport Da stessantenni Quindi per persone come noi Dico io Non per try yard Adesso avremo Tipo dei fan Che giocare a golf Sì ma perché sei sessantenne Dentro è quello il punto Ma è tutto così È bello È una cosa positiva È mica negativa Ho detto che lo siamo noi Devi togliere Devi aver obbiato l'esistenza No Marci c'è di nuovo Davvero Davvero Marci Sì Marci non ci arriva No cado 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 Bene Ok Ok No ragazzi Marci mi ha roviato la gara Ce la fa Marco secondo Oh ragazzi c'ero anch'io eh Tranquilli Se la porta a ca Aspetta Io Secondo Manca una tappa Ragazzi mi date La medaglia dell'amicizia Per aver partecipato Brava Feri Non c'è la medaglia dell'amicizia Siamo tutti uguali Siamo tutti uguali Non c'è la sua prima Sono stanco Ci vediamo in prossimo video Ciao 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 Ciao